Kanyaman è scomparso e i fan sono preoccupatissimo, Dove è finito l'attore tanto amato? Kanyaman ha raggiunto il successo con The Hammer, Le ali del sogno, diventando popolare anche in Italia. Nella serie ha interpretato il ruolo del fotografo Can David, e ha indossato gli abiti creati da lui stesso. Da quel momento in poi la sua carriera ha avuto un'ascesa incredibile. Dopo l'incredibile successo, l'attore era pronto a intraprendere nuovi progetti e dimostrare a tutti il suo talento. Le donne italiane non vedevano l'ora di rivederlo in qualche serie tv o film, ma a quanto pare ci sono altri piani per l'attore. Kanyaman infatti è scomparso dai radar. Dopo la serie televisiva Viola come il mare, l'attore è letteralmente sparito dai social e di lui non si sa quasi più nulla. Nello show Yemen ricopriva il ruolo del protagonista maschile Francesco De Mir, ispettore capo della polizia, accanto a lui Francesca Chilemi come protagonista femminile, nel ruolo di Viola Vitale, una giornalista. Oltre a film e serie TV, ha girato diversi spot pubblicitari di risonanza, come quella del pastificio abruzzese De Cecco diretta da Uzbek, e la campagna Vieni in Turchia con me, girata per il consolato e l'ambasciata turca, per supportare la cultura del paese e il turismo. Viola come il mare ha conquistato il pubblico e i telespettatori speriano in una seconda stagione, anche se ancora non è stata confermata. Gli italiani chiedono a gran voce un prosieguo. Ma sembra che qualcosa sia andato storto. Francesca Killemi ha pubblicato un post su Instagram dove ha ringraziato i suoi follower e i telespettatori che l'hanno supportata. Ancora più incredibili sono state queste ultime settimane e settimane in vostra compagnia, ogni puntata è stata sempre più emozionante e questa sera siamo arrivati all'ultima. Ha scritto. Nel post però non c'è alcun riferimento a Kanye Amman, non viene neanche nominato o tagato. L'attrice ha ringraziato molte figure della produzione e gli altri attori, ma non il suo compagno di riprese più stretto. È emerso addirittura che i due non si seguano neanche più su Instagram. È probabile che sia accaduto qualcosa tra i due che è rimasto ancora irrisolto e di cui ancora non si sa niente. Quel che è certo è che il bellatore non sta dando segni di vita sui social né con dichiarazioni tramite stampa. Che sia successo qualcosa durante le riprese che ha scosso particolarmente Yaman? Dovremo aspettare ancora un po' per avere delle risposte. Sabato 7 gennaio torna l'appuntamento con C'è posta per te su Canale 5 e nella prima puntata Maria De Filippi potrebbe ospitare Kany Aman come super ospite in studio. La star turca sarà tra i volti protagonisti del people show, pronta a far sorridere un fan speciale e incontrarsi e ritrovarsi in studio, in questo numero. Hai la posta delle anteprime 2023, il primo episodio andrà in onda il 7 gennaio. Gli sviluppi della programmazione di C'è posta per te 2023 rivelano che la trasmissione tornerà in onda con la prima delle nuove puntate su canale 5 a partire da sabato 7 gennaio. La trasmissione andrà in onda fino a metà marzo, salvo una pausa prevista per il 10 febbraio per evitare di coincidere con la finale del Festival di Sanremo 2023 condotto da Amadeus. Sono tanti gli ospiti che appariranno in questa nuova stagione, che il pubblico mostra, e tra questi spicca il nome dell'attrice Charlize Theron. Spazio anche al ritorno di Massimo Ranieri, che tornerà in studio qualche anno dopo la sua prima apparizione su Canale 5. Kanyaman può prendere parte alla prima puntata di Yo Ave Mail 2023. In occasione della prima puntata di La Posta 2023, Maria De Filippi ha potuto scommettere su una vera e propria star del piccolo schermo, tanto amata dal pubblico. Questo è l'attore turco Kanye Amman, che ha fatto impazzire il pubblico e aumentato gli ascolti. Nelle scorse settimane, Khan ha partecipato a una registrazione del folk show e potrebbe essere la prima guest star in studio a dare il via al meglio alla nuova stagione. La star turca. Che è curiosa di vedere se Khan, che è l'ospite speciale della prima puntata di Yo Ave Mail del 7 gennaio, sarà effettivamente il suo ospite speciale. Sembra essere stata molto corteggiata da un'altra star della televisione italiana. Kanyaman è in competizione come nuovo corrispondente di Celebrity Island 2023. Sono Ilari Blasi, che tornerà sul piccolo schermo dal prossimo aprile 2023. La conduttrice, che sarà a capo di Celebrity Island, prevede di puntare su Kanyaman come nuovo ambasciatore dell'Honduras, al posto di Alvin, secondo le notizie del programma settimanale diretto da Riccardo Signoretti. Considerando che Kanyaman è attualmente impegnato con diversi set di nuove serie, di cui è protagonista, è una trattativa che non sarà di facile attuazione. Ilari accetterà l'offerta della Blasi e costruirà l'isola delle celebrità? Francesca Chilemi torna a parlare di Kanyaman. Mentre ha destato l'interesse generale il caso di un following, in cui i due attori hanno recitato insieme a Kanyaman in viola come il mare, ora Francesca Chilemi torna a parlare della star turca. L'occasione per l'attrice siciliana di rompere il silenzio sulla sexy e dark star è un'intervista esclusiva rilasciata a tv, sorrisi e canzoni. Questo arriva dopo la controversa faida social tra lui e Turk, due giocatori che non si seguono da tempo, dedicando anima e corpo alla promozione, nonostante uniscano le forze su Instagram. Inizia la collaborazione sulla fiction di canale TV5, Viola come il mare. I rispettivi fandom dei due attori si chiedono perché l'attrice siciliana e il Turco abbiano smesso di seguirsi sui social. Durante le riprese sul set di Viola come il mare si era parlato di un flirt segreto tra i due, tenuto top secret dai diretti interessati a causa di Stefano Rosso, il compagno con cui sta frequentando la figlia di Francesca, Rania. E al di là della collaborazione che a quanto pare li vede protagonisti della serie TV Mediaset, il rispetto dell'attore per l'attore era e rimarrà tale. O almeno così mette in una nuova intervista sul traguardo raggiunto su Instagram, il social perfetto da cui è nato il caso Unfollow. Il suo nome è il più popolare nello spazio televisivo su Instagram nel 2022. Mentre gli hashtag citati occupano il terzo posto, la fiction viola come il mare occupa il primo posto ed è come vincere l'Oscar dei social media. Stanno premiando? fa una dichiarazione alla stampa e poi cita la sua sexy collega Turca, «Mi piacerebbe riceverlo», ride. «Sono contenta dell'attenzione del pubblico, è un onore, parte del successo. Anche se il mio partner nella serie è legato a Kani Aman. Insomma, Francesca Killemi non sembra nutrire alcun risentimento nei confronti della star Turca. Allora perché la mancanza di follow-up tra gli attori?». Il curioso caso 2022 di Instagram è ancora irrisolto.